Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale di GenetikDNA e in questa nuovissima serie che ho deciso di iniziare per la rubrica Svago Time, ovvero F1 Race Stars, dai creatori della QD Master, creatori di... diciamo F1 2012, 2013 e così via, allora, questo è un gioco che ci sto giocando su PC, scaricato da Steam, allora vediamo un attimo, fare una bella carriera, iniziamo subito da qua, ok, scegliamo il nostro pilota, allora io ero indeciso se da buono svizzero iniziare con la Sauber, no, voglio fare un tributo a Michael Schumacher, quindi prendiamo Michael Schumacher alla Mercedes, andiamo, ma certo, pronto, ok, iniziamo la gara, coppa dilettanti, coppa dilettanti a Singapore e Belgio, vai andiamo così, facciamo questa coppa dilettanti, e andiamo via, mille gc, iniziamo dalla base, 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 e poi andremo avanti con le cilindrate, dovrebbe essere simile a Mod Nation Race, come stile di gameplay un po' cartoonoso, eccoci qua sulla riga di partenza, oh oh, che ci prepariamo per questa prima gara qui, oh yeah, e via, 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 ok, oh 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 oh. R.D. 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 Bip bip Ah ogni tasto che schiaccio fa bip bip Super figo Oh mamma Oh mamma Oh cazzo Era il box Era il box Era il box Bye bye Oh ho E superiamolo Come si fa a lanciare le bobbe? He riusc Michelin Oh mamma Oh mamma Oh mamma Oh mamma Oh mamma B Remove B B B B No, c'ho la macchina che è tutta ruota Dai No, siete dei bastardi Eh eh, me la sono riparata Penso no Oh, cazzo Oh Ok Ok, andiamo ai box, andiamo ai box Boing Trac, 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 boing Siamo undicesimi, porca vacca Oh Oh Non so come ma siamo arrivati Siamo secondi Ecco lì abbiamo il nostro primo Avversario Come on Siamo primi Non so cosa è successo C'era la safety car Una roba mai vista C'è neanche Formula 1 2013 Mi sono beccato la safety car E qua invece si Oh mamma mia Vai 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 Non va tanto bene sta macchina comunque No cosa ho fatto No Super potenza No bastardo Bastardo C'è un bastardo Ah c'è stato dei bastardi No Vabbè sporca miseria Ci ha fregato il secondo posto Ma fa niente dai Siamo arrivati terzi in questa prima gara Spazzeggio time Cazzeggio time Comunque siamo arrivati sul podio Una gara molto divertente Sul podio Ok ok Allora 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 Eccoci qua Evento 2 su 2 E vai Wow Sbom Via Ci diamo i motori Si parte Go Eccoci qua subito In partenza In garellata In garellata Tagliamo la curva E abbiamo felipe massa Davanti Qua Qua Eh la city car No Dai Usa che chi ostia Qua Non ancora capito come cazzo si fanno usare Ah ok E' sparita la city car Così Ah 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 Boing Siamo secondi Abbiamo Eh Eh Sto peak Abbiamo sto peak Oh Oh no Ti sbatto fuori Pirlo Vai col curse Vai col curse No che scemo Una stellina Oh merda Oh merda Cosa ho fatto Ho distrutto mezza pista Eh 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 amico Siamo indarellati Siamo indarellati Oh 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 Qui mi è sparata di fianco una pallina Una pallina Però siamo primi Siamo primi Boing Oh mamma Oh mamma Lanciamo questa pallina qua Non so che cosa sia Cos'è quel coso che c'è sul casco Dove cazzo sto andando Porca minchia Tu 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 Vieni qua Vieni qua Vieni qua Va il giochino Ti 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 BOM La puttana Sta vacca Oh no Porca vacca Ho preso tutti i palloncini Non ci vedo una merda No la safety car No la safety car Una tra Oh C'è Mi piace anche dei palloncini No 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 Ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Ma ci sono le bandiere a scacchi qua Cioè le penalità Non lo so Vabbè Vai così Non so cosa ho fatto Ma ho letto la bolla La bolla Fammi te Ma è bastardo Sei un faccio di culo C'è un faccio di merda Fermatelo Iii Cioè ma ha distrutto la macchina Sto Sto Scharle picche Scharle picche Eh no eh Ah sono uscito di pista Mannaggia No vai ai box Perché Ma le cose stanno andando veramente male Ma va a fangubo Va a fangubo Stereo Non so Ehm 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 Sa safety car insomma Eh ragazzi ragazzi Niente niente da fare Ci dobbiamo contattare del terzo posto Un'altra volta Perché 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 Eh cazzarola Non è così Semplice Perché arrivi all'ultimo giro E ti inchiuppano con I vari Le varie Armi Diciamo così Vabbè Vabbè Però dai Mi sembra molto divertente Questo gioco Per fare una serie Svago time E niente Fatemi sapere se vi piace Questo Giochino un po' così Cartunoso Ehm Ehm Adesso torniamo al menu principale Ok Questa che abbiamo sbloccato Degli oggetti Qua Wow Perfetto Perfetto Facciamo continua Dai Siamo arrivati a podio Eccoci qua Con Mike Schumacher Speriamo che si riprenda Dai Stranamente ha vinto uno Con la Marussia Beh ok Una Marussia che vince Il campionato Una cosa un po' strata Al di là di ogni Ok ragazzi La prossima volta Faremo questa gara Qui Adesso Ehm Ci vediamo Ai prossimi gameplay Ciao ciao a tutti Da GeneticDNA